Buongiorno, in diretta con Focus TG. Fleximan ha colpito ancora, 13° palo degli autovelox abbattuto questa notte a Villa del Conte. Questa è la prima pagina del Mattino di Padova. Sega l'autovelox e lascia la sua firma anche in questa occasione. Ci collegheremo più tardi con Chiara Gaiani proprio per sapere tutti i dettagli di questa impresa, ultima impresa di Fleximan o dei Fleximan, perché si comincia a pensare che si tratti di un gruppo di persone che si dedicano a queste imprese. Ieri sera il risultato shock del sondaggio su Antenna 3, da cui risulta che il 70% di coloro che hanno partecipato al sondaggio si sono detti favorevoli a questi uomini e più tardi appunto ci collegheremo con Chiara Gaiani da Villa del Conte. Adesso vediamo il servizio della nostra redazione di Padova. Se il colpo numero 13, Fleximan, lo ha messo a segno nell'Alta Padovana a Villa del Conte, dopo la provincia di Rovigo che detiene il primato con 8 azioni del giustiziere dei Velox, la provincia di Padova sale rapidamente nella classifica con il caso di Tribano e il Velox abbattuto tra venerdì e sabato notte a Carceri lungo la strada regionale 10. Dubbi che si tratti di un'azione di Fleximan restano per i 2 Velox di Cadoneghe lungo la strada 307 del Santo, uno dei quali è stato fatto esplodere con polvere pirica il 9 agosto. Fleximan, da cui il nome, sega i tubi metallici con i flessibili e proprio le scintille sarebbero state registrate dalle telecamere di sorveglianza posizionate lungo la strada regionale 10 variante a Carceri, passate al setaccio da carabinieri e polizia locale. Non solo Rovigo e Padova, colpi di Fleximan si sono registrati anche nel Bellunese, a Passogiau e a Riese Pio X. Uno o più persone in azione, imitatori che stanno man mano emulando i vari colpi, i fascicoli sono aperti per danneggiamento aggravato, le indagini non si fermano. E non si fermano le indagini per l'uccisione a Paderno del Grappa di un albanese di 39 anni che è stato trovato cadavere in un bosco colpito da 20 coltellate. Sono ancora oscuri i motivi di il movente di questo terribile omicidio. Più tardi ci collegheremo in diretta con Vanessa Banzato e con Daniela Sizia, perché a Treviso è in corso l'autopsia sul corpo di quest'uomo. Non si esclude, anzi sta prendendo piede la pista del delitto passionale. Oltre 20 coltellate, una ferocia inaudita, la ferma determinazione di uccidere. In attesa dell'autopsia affidata all'anatomopatologo Alberto Furlanetto, la ricognizione esterna del corpo di Bled Ardedia, il 39enne di origini albanesi ritrovato senza vita in una zona boschiva di Paderno del Grappa, conferma che sul giovane papà di Asolo l'assassino si è accanito. La vittima ha cercato disperatamente di difendersi, come dimostrano le profonde ferite a mani e braccia. Quali colpi siano andati in profondità e siano stati mortali lo definirà l'esame autoptico. Dedia sarebbe morto nel tardo pomeriggio di sabato, anche se le rigide temperature delle ore seguite alla sua scomparsa non consentono di stabilire con precisione l'orario del decesso. Alle 16 ha lasciato la pizzeria Antica Abbazia di Semonzo, dove lavorava, per andare di fatto incontro alla morte. Una telefonata con la cognata alle 16:15, poi più nulla. In via Colli ha incontrato qualcuno, resta da stabilire chi e perché. Non una rapina finita male, portafoglio col denaro e telefonino sono stati ritrovati nella Mercedes bianca del 39enne. Qualcuno che conosceva bene oppure una frequentazione occasionale. L'inaudita violenza con la quale è stato ucciso farebbe pensare a qualcuno che nei suoi confronti covava una profonda rabbia. Aggredito da una o più persone. L'esame delle ferite potrebbe dare una risposta in questo senso. Il corpo ritrovato con i pantaloni abbassati induce a pensare a un incontro a fini sessuali, ma è tutto da accertare. I dati contenuti nel suo smartphone e quelli delle celle telefoniche dell'area potrebbero consegnare agli investigatori elementi fondamentali, ma i carabinieri procedono in queste ore anche al setaccio delle telecamere di sorveglianza della zona, che spesso, sottolinea il procuratore Marco Martani, si rivelano determinanti. Sicuramente la presenza sul territorio di molte telecamere di sorveglianza, alcune delle quali con lettore di targhe, aiuta veramente tanto a scoprire gli autori.
Nelle scorse ore i militari dell'Arma hanno proseguito in via Colli le ricerche con il metal detector a caccia dell'arma del delitto. Rilievi tecnici che proseguiranno anche nei prossimi giorni, così come l'ascolto dei soggetti più vicini ad Edia e le verifiche della sua situazione economica. Quel che è certo è che l'ennesimo delitto scuote la Marca. 8-9 omicidi nell'arco di un anno sono veramente tanti. Ecco, non sono riconducibili ad un unico fenomeno criminoso, perché ognuno di questi ha una storia a sé, però ecco, sono tanti. Sono tanti e ce ne sono stati anche nel recente passato di tremendi omicidi, soprattutto quello di Elisa Campeol, la giovane che era stata uccisa sul gretto del Piave mentre prendeva il sole da un 38enne Fabrizio Biscaro, per il quale il pubblico ministero ieri ha chiesto l'ergastolo. Sentiamo la nostra redazione di Treviso. Malvagità e mancanza di umanità nei confronti di una persona inerme. In aula sono stati ripercorsi quegli attimi terribili quando Fabrizio Biscaro massacrò a coltellate la 35enne Elisa Campeol mentre stava prendendo il sole sul greto del Piave all'Isola dei Morti. In aula erano presenti i genitori della vittima e la sorella. Poi, quando è iniziato a parlare l'avvocato della difesa, sono usciti. Troppo dolore, troppo difficile ascoltare. Oggi, ha detto il papà di Elisa, si è rinnovato lo strazio. Queste notti non abbiamo dormito, gli occhi si riempiono di lacrime quando ripercorre quei momenti. Per i genitori è stato molto difficile ascoltare quello che è accaduto in aula oggi. Sono stati ripercorsi tutti i momenti minuto per minuto dell'uccisione della ragazza, tutti i momenti precedenti e anche successivi. Un dolore che non finirà mai. Vogliamo giustizia, ha detto il papà, vogliamo solo questo. Poi il racconto del pubblico ministero Gabriella Cama, che al termine ha chiesto per Fabrizio Biscaro l'ergastolo, reiterando la richiesta di custodia cautelare in carcere presentata in precedenza quando è stata consegnata alla Corte d'Assise la relazione sulla perizia psichiatrica, secondo cui Biscaro era capace di intendere e volere al momento di compiere l'omicidio. L'ho colpita, il sangue aumentava in me, il desiderio di fare del male a qualcuno, ha raccontato agli investigatori il 38enne quando è stato interrogato dopo il delitto. Ed ancora alla domanda: perché non hai abbandonato l'idea di uccidere? La sua risposta, senza esitazioni: l'avrei potuto fare, ma non l'ho fatto. Dopo il massacro, l'assassino ha mutilato la povera Elisa tagliandole un orecchio che aveva poi portato con sé. Per il pubblico ministero Cama il delitto è stato premeditato e compiuto con ferocia, seviziando la 35enne. Non ci sarebbe mai stato un vero pentimento. A parlare poi è stato il difensore di Biscaro, l'avvocato Rosa Parenti, che ha contestato la perizia psichiatrica del consulente della Corte ed ha chiesto che il suo assistito venga dichiarato incapace di intendere e volere al momento di commettere il fatto, in subordine la revoca delle due aggravanti, la premeditazione e le sevizie e il riconoscimento delle attenuanti generiche. Il processo è stato rinviato al 2 febbraio, quando verrà pronunciata la sentenza. Servizio di Daniela Cizia. Adesso andiamo in diretta a Vicenza da Carlo Alberto Inghilleri. Dopo gli scontri tra la polizia e i centri sociali l'altro giorno davanti alla fiera dell'Oro di Vicenza, il centrodestra chiede la revoca degli spazi dei centri sociali. A te la linea, Carlo. Sì, buongiorno direttore, buongiorno a tutti i telespettatori. Hai detto bene, dopo gli scontri che noi abbiamo documentato in tempo reale, di cui potete vedere anche le immagini in questo momento, grazie alla troupe, alla nostra troupe che si trovava sul posto, ricordo che c'era Luisa Bertini e Andrea Benetti, dopo quegli scontri violenti dei centri sociali in prossimità della fiera, quando sono entrati in collisione con la polizia, oggi il centrodestra chiede la revoca degli spazi del bocciodromo. Sì, perché lo diciamo anche ai telespettatori che non lo sanno, a Vicenza ci sono degli spazi comunali, quelli appunto del bocciodromo, dove c'è una convenzione con il comune per cui il centro sociale è ospitato lì, in quegli spazi. E il centrodestra oggi, dopo quegli scontri, chiede a gran voce la revoca di quegli spazi. E allora vi presento i nostri ospiti. Siamo in compagnia di Silvio Giovine, parlamentare di Fratelli d'Italia, e
Jacopo Maltauro, capogruppo della Lega in Consiglio Comunale di Vicenza. Partiamo da Silvio Giovine. Perché questa richiesta? Beh, è intuibile, ci sono stati degli scontri e voi oggi l'avevate tra l'altro, prima ancora che iniziasse questo corteo, avevate avvertito che sarebbe stato un corteo pericoloso e che questi spazi già vi lasciavano molto perplessi. Sì, buongiorno a tutti. C'è da evidenziare soprattutto il senso di rispetto e dovere di tutti i consiglieri comunali d'opposizione del centrodestra che hanno preteso a gran voce che oggi se ne parli in Consiglio Comunale, depositando una richiesta di dibattito che mette al centro il tema vero della questione. Avevamo sollevato delle perplessità rispetto a questa manifestazione prima e soprattutto durante l'annuncio, un annuncio pericoloso per i toni che sono stati utilizzati. Ricordiamo che qui si è manifestato solo ed esclusivamente contro la presenza stessa di espositori israeliani a Vicenza Oro. Non si è neanche celato senza vergogna un dichiarato antisemitismo. Quindi al di là di questo c'è però il tema principe, cioè che il Comune di Vicenza continua a affidare degli spazi pubblici a dei soggetti che non fanno altro che evidenziare tutta la loro manifesta volontà di perseguire nell'illegalità. E quindi questa è una situazione che non possiamo più accettare. A Vicenza non ci possono essere zone franche ed è per questo che faccio assolutamente i complimenti per questa richiesta e per questo atteggiamento responsabile nei confronti della città di tutti i consiglieri d'opposizione. Ecco, c'è da dire che i centri sociali hanno espresso chiaramente che la loro posizione non è legata ad aspetti di antisemitismo, ma a questa contrapposizione con la politica di Netanyahu, di Israele, nei confronti del Palestina e di Gaza, per cui questa manifestazione nasceva proprio in opposizione con la guerra che è in atto. Certo è che però ci sono stati degli scontri con la polizia e che i centri sociali hanno deviato dal percorso a cui erano costretti dagli accordi appunto con le forze dell'ordine. Qui il dispositivo stabilito in prefettura dal Comitato per l'Ordine e la Sicurezza ha funzionato, ha retto l'onda d'urto, però scontri ci sono stati, 10 poliziotti feriti e 5 attivisti antagonisti, cosiddetti antagonisti, che sono stati identificati, però adesso le indagini andranno avanti per identificarne altri, perché sono arrivati con i volti travisati e con i caschi e i bastoni. Insomma, addirittura c'è stato anche un lancio di botti che hanno stordito più di un poliziotto. Sì, buongiorno a tutti, ma la responsabilità e quindi l'accertamento di questi fatti sarà compito chiaramente dell'ordine giudiziario e della magistratura. Quello che noi oggi ritenevamo importante, prioritario fare in Consiglio Comunale come centrodestra è un accertamento e un'analisi della responsabilità politica rispetto a questi fatti, perché io non vorrei non ricordare che all'interno di questa maggioranza c'è chi quegli spazi li ha frequentati, c'è una contiguità di carattere ideologico, nessun esponente della maggioranza prima di quella manifestazione ha preso le distanze dalle frasi dure utilizzate. Vorrei solo ricordare, per rammentare ai telespettatori, che la più importante fiera dell'oro a livello mondiale è stata definita come il peggior volto di un becero capitalismo e la presenza israeliana come un qualcosa di inaccettabile da combattere con radicalità. La radicalità di questi personaggi l'abbiamo vista, l'abbiamo testata, le forze dell'ordine l'hanno giustamente contrastata facendo anche delle spese di carattere personale con ferite importanti. Quello che è certo e che noi oggi sottolineeremo con forza e determinazione è che chi gestisce degli spazi pubblici pagati dai contribuenti non può passare il tempo a organizzare manifestazioni sovversive e atti violenti che mettono in difficoltà l'intera città, il tessuto imprenditoriale e i vicentini. Questo è inammissibile. Oggi a fare il sindaco di Vicenza c'è Giacomo Possamai, non c'è Francesco Rucco, Achille Variati, deve rispondere a questi fatti e deve evitare che nelle future sfide che la città affronterà, penso alla TAV, penso alla Donata degli Alpini, si ripetano questi fatti. È inammissibile, è inaccettabile. Oggi in Consiglio Comunale lo chiederemo con
forza, vedremo se questa amministrazione anzitutto concederà il dibattito, che dal mio punto di vista come capogruppo della Lega doveva provenire dallo stesso sindaco, l'urgenza di dibattere su questo tipo di tema, e d'altra parte vedremo che tipo di azioni prenderà e consentirà per andare a contrastare gente che passa il tempo a organizzare manifestazioni ideologiche passatiste che non hanno nulla a che fare con quello che è un valore aggiunto che chi gestisce gli spazi pubblici dovrebbe portare. Quindi, avete sentito, la richiesta è la revoca degli spazi concessi al bocciodromo. Io direi che se da studio non ci sono altre domande restituisco la linea e ringrazio i nostri ospiti, Silvio Giovine di Fratelli d'Italia e Jacopo Maltauro della Lega. Grazie molte Carlo Alberto Inghilleri, responsabile della nostra redazione vicentina. Ne abbiamo parlato ieri degli scontri di Vicenza anche a Focus. Sentiamo cosa ha detto Paolo Benvenu di Rifondazione Comunista Unione Popolare. Paolo Benvenu, al di là degli schieramenti, di una vicenda che vede gli italiani schierati in gran parte per Israele, mi pare un po' meno nei confronti di Hamas, mi pare inammissibile una contestazione di questa violenza, no? Nel senso che qui c'è stato un attacco contro un padiglione che legittimamente veniva occupato da imprenditori israeliani alla mostra della Fiera di Vicenza, no? Cosa ne pensa? No, non la penso come lei, direttore. Io penso che la presenza degli espositori israeliani alla Fiera di Vicenza sia stata una provocazione. Lo dico molto serenamente perché, vede, molti non lo sanno, ma per dichiarazione dello stesso Netanyahu, gli introiti del commercio dei diamanti Israele ha tra le principali industrie al mondo di lavorazione dei diamanti e dei gioielli. Questi introiti garantiscono al 90% circa la spesa per l'esercito e per gli apparati di sicurezza di Israele. Vede, oggi per iniziativa del Sudafrica, io penso anche in continuità con la storia di Nelson Mandela, c'è un'accusa di genocidio che pende alla Corte di Giustizia del Tribunale dell'Aia, non quella un tribunale penale, ma insomma quella Corte di Giustizia dell'Aia, per genocidio nei confronti dello Stato israeliano. Allora, questa è la posizione molto intransigente di Paolo Benvenu, alla quale poi hanno replicato Luca Spavanetto, Settimo Gottardo, Gian Antonio Darè e gli altri ospiti. Adesso andiamo invece in diretta a Venezia da Ilaria Marchiori, perché è in corso una imponente manifestazione dei pescatori. Sentiamo subito. Ilaria, a te la linea. Sì, buongiorno direttore, buongiorno ai nostri telespettatori. Vi facciamo subito vedere con l'aiuto della telecamera di Sandro Ponchio. Di qua ci sono le forze dell'ordine che stanno cercando di mantenere il controllo, perché ora si sono un po' tutti sparpagliati, ma fino a una ventina di minuti fa sono arrivati ben 780 rappresentanti dei pescatori che sono venuti qui proprio a Venezia, di fronte a una delle sedi della Regione, Palazzo Grandi Stazioni, per far sentire la loro voce. L'argomento al centro ovviamente è quello di cui ormai parliamo da mesi e mesi e riguarda il granchio blu. Insieme a noi qui c'è Antonio Gottardo, responsabile pesca di Lega Coop Veneto. Antonio, perché siete qui? Siamo qui per manifestare un disagio profondo legato alla difficoltà di circa 1500 imprese su un territorio strategico per il Veneto, che è il Delta del Po, che dal mese di novembre prendono sostanzialmente reddito zero a causa del granchio blu. Quindi praticamente anche le risorse che dovevano arrivare non sono arrivate? Le risorse promesse sono arrivate in piccolissima parte nel mese di dicembre. Stiamo ancora attendendo che vengano fatti i decreti applicativi per poter impegnare i 10 milioni di euro promessi e soprattutto la dichiarazione dello stato di calamità in base alla 102, che potrà consentire di agevolare le procedure per arrivare alla soddisfazione da parte degli operatori e dei pescatori. Questi mesi sono stati a dir poco drammatici.
drammatico, è dir poco, è la fine di un sogno e di una realtà economica che per tanti anni ha dato sviluppo, lavoro e occupazione a un territorio fragile e delicato e che ha consentito di creare delle strutture importanti e sostanzialmente essere il primo produttore italiano della vongola verace. Questo granchio blu ha di fatto chiuso una fase e l'obiettivo è quello di riaprirne un'altra con altrettanta capacità e forza di reazione da parte delle imprese, da parte degli abitanti del Delta del Po. Ecco, questo è uno dei motivi per cui in questo momento all'interno di Palazzo Grandi Stazioni una delegazione sta incontrando gli organi competenti. Assolutamente sì, la richiesta è quella di sensibilizzare la Regione e soprattutto il Ministero delle Risorse Agricole e Comunitarie che si dia una mossa nel velocizzare le procedure per erogare quei finanziamenti che sono stati promessi, ma soprattutto per arrivare alla dichiarazione dello stato di calamità e creare una sorta di commissario ad acta sul Delta, perché questa realtà è strategica per l'economia veneta non solo dal punto di vista del settore ittico ma anche per quanto riguarda il comparto turistico, con la previsione, speriamo che non si avveri, che il granchio possa essere di fronte alle coste venete senza l'aiuto dei pescatori che possono eradicare questo tipo di animale. Vi aspettate che questa volta la vostra voce venga ascoltata? Finora siamo stati ascoltati, abbiamo fatto anche una manifestazione a Porto Tolli importante assieme ai colleghi di Goro. Devo dire che però i risultati fino ad ora non sono soddisfacenti. Speriamo che questa manifestazione sblocchi una serie di situazioni, una serie di decreti e che si arrivi a una soluzione positiva per quanto riguarda il settore. Ringrazio Antonio Gottardo, qui da Venezia è tutto, restituisco la linea allo studio. Grazie molte Ilaria Marchiori e a Sandro Ponchio da Venezia davanti proprio al Palazzo della Regione Grandi Stazioni. Adesso torniamo alla cronaca nera, all'omicidio del 39enne albanese trovato morto in un bosco, è stato coltellato con 20 fendenti, ancora oscuro il movente, però potrebbero arrivare notizie dall'autopsia che pare sia attualmente in corso. Ci colleghiamo con Daniela Sizia davanti al Tribunale di Treviso. A te Daniela. Direttore, buongiorno ai telespettatori. Mi trovo proprio qui nella zona dell'obitorio dove si sta svolgendo, anzi è partito alle 11, l'esame autoptico, lo svolge l'anatomopatologo Alberto Furlanetto per capire che cosa ha ucciso, quale fendente ha ucciso Bledar Dedia, il 39enne trovato morto domenica. Di certo un colpo lo ha raggiunto al polmone, però ieri durante appunto un controllo esterno del corpo ha riscontrato oltre 20 fendenti, molti dice erano i colpi che sono entrati in profondità, quindi è tutto da vedere, da accertare, ci sono proprio gli accertamenti in corso e questa sera insomma speriamo di poter capire qualcosa di più di questo omicidio che ha sconvolto la comunità. Sappiamo anche che i carabinieri stanno sentendo proprio in questo momento molte persone che conoscevano il 39enne per cercare di capire le frequentazioni, se c'era qualcuno che potesse avercela con lui. Si allontana per il momento l'ipotesi della rapina perché il portafoglio con tutti i soldi è stato trovato all'interno dell'auto del 39enne. Sembra invece più plausibile quella di una pista passionale, anche se ovviamente anche questa è da accertare. Stanno anche passando a setaccio tutti i tabulati del telefono, che è stato trovato anche questo all'interno dell'auto del 39enne, proprio per cercare di capire se nel telefono ci possa essere un numero, un riferimento, una chiamata che il 39enne ha fatto e che potrebbe far risalire al killer. Non solo, ma ci dicevano anche ieri in procura, vengono adesso passate anche a setaccio, visionate tutte le telecamere di sorveglianza della zona. L'avete sentito, il procuratore capo, il dottor Matani, ha detto sono fondamentali per noi le telecamere perché sono un aiuto, perché riusciamo a vedere, capire se qualcuno è passato in quella zona in quell'ora, dice sono fondamentali. Ovviamente, come hai detto tu, direttore,
circa un'oretta dovrebbe esserci responso di questa autopsia, che potrebbe veramente far rivelare dei particolari che magari prima non si sapevano, e quindi capire quale potrebbe essere stato il movente di questo delitto, l'ennesimo, lo ricordiamo, nella Marca, perché ci sono stati 8 delitti nell'arco di un anno, davvero tantissimi. Direttore, qui da Treviso, dall'obitorio è tutto, io ti restituisco la linea. Grazie molte a Daniela Sizia dall'obitorio di Treviso, e poi dovremmo collegarci più tardi anche con Vanessa Banzato da Asolo, perché lì viveva questo giardiniere trentanovenne. Cercheremo di avere delle testimonianze e di darvele in diretta, ma veniamo all'ultima impresa di Fleximan o dei Fleximan, che ha colpito ancora nella notte, ha abbattuto l'autovelox a Villa del Conte sulla strada del Piovego. È il 13° caso in Veneto. Sui muri di Padova l'omaggio all'eroe del flessibile. Andiamo subito in diretta da Chiara Gaiani. A te, Chiara. Spettatori, siamo proprio sul luogo dell'ultimo colpo di Fleximan. Il rilevatore di velocità è proprio alle nostre spalle, ancora a terra. Ringrazio Sara Gaiani, che è la presidentessa della Federazione dei Sindaci del Comune del Campo San Pierese, perché Villa del Conte con altri 10 comuni fanno parte della federazione. Pensate, sono solo 2 i dispositivi fissi della federazione, peraltro è anche in corso, ci raccontava adesso il sindaco Gaiani, che è sindaco di Villanova di Campo San Piero, che era in corso un percorso proprio anche per dismetterlo. Questo è un velox da una decina di multe al giorno, quindi non stiamo parlando dei velox killer, per dirvi, di quello di Cadoneghe. Quindi questa mattina la notizia vi ha molto sorpreso. Sì, buongiorno. Intanto la notizia ci ha sorpreso proprio perché parliamo di numeri irrisori, tuttavia sono irrisori oggi, questo perché riteniamo che abbia adempiuto il suo compito di sicurezza stradale, perché io ci metto la faccia, non mi nascondo dietro a nessuno nel dire che il principio principe che ha ispirato questa installazione è stato quello della sicurezza. Parliamo di una strada ad elevata incidentalità precedentemente a questa installazione, che fortunatamente si è drasticamente ridotta, questo a dimostrazione anche che la diminuzione della velocità ha dato la possibilità di non vedere più tragedie o stragi sulle nostre strade, fortunatamente. Ecco, questa è una strada in cui si dovrebbe andare ai 70 km/h e prima questi limiti non erano rispettati, quindi diciamo l'esasperazione che ha mosso magari la mano di Fleximan in altri posti, voi l'avevate rilevata, avevate il sentore di molti cittadini che venivano a dirvi: ci sentiamo vessati da questo velox. È chiaro che quando si riceve una contestazione di una sanzione c'è una sorta di attenzione verso le istituzioni, e ne eravamo a conoscenza. Questo però principalmente nel primo periodo. Successivamente con il drastico calo delle sanzioni questo non era più accaduto, ed anzi i cittadini che risiedono lungo questa strada hanno sempre espresso la loro gratitudine per questa installazione, perché si sentono a loro volta più sicuri nel uscire dalle proprie abitazioni ed immettersi in questa provinciale. Ecco, altra domanda secondo me a cui tutti vorrebbero avere una risposta: questo velox sarà ripristinato? Avete già un'idea di che cosa accadrà adesso? È innegabile che sono in corso delle valutazioni con gli altri 9 sindaci della federazione. In questo momento non verrà ripristinato, ci riserviamo di fare le opportune valutazioni insieme agli altri colleghi. Ecco, un'ultima cosa, potrebbero esserci delle tracce di Fleximan. Gli agenti della polizia locale della federazione stanno lavorando su questo. Chiaramente sì, è un gesto che condanniamo, sia perché riteniamo irresponsabile ma soprattutto illecito, e per tale motivo stanno lavorando sul punto insieme a tutte le forze dell'ordine. Potrebbe esserci qualche indizio, però attualmente non confermato, ma confidiamo. Perché tutta la zona è sorvegliata, tra l'altro lo ricordiamo, qui per la prima volta Fleximan in un qualche modo si è proprio firmato, c'era un cartello che adesso ovviamente è stato sequestrato, è stato ritirato, e quindi ha detto proprio: sì, sono stato io qui a colpire, io o quelli che stanno dietro. Avete paura che possa agire da qualche altra parte? Paura no, il rischio di emulazione sussiste, è per questo che noi insistiamo sulla nostra attività di condanna di questo tipo di attività illecita, ripeto, e insistiamo mettendoci ancora una volta la faccia sulla necessità di agire in prevenzione e in sicurezza.
Ecco, direttore, io ringrazio Sara Gaiani, presidentessa da gennaio della Federazione dei Comuni del Campo San Pierese, e il collega Cristian Roque Allende da Villa del Conte. Ti restituisco la linea. Quindi Sara Gaiani, sindaco, e Chiara Gaiani, la nostra collega, mi dicono che non siete parenti. No, direttore, ti confermiamo, siamo originarie dello stesso comune, ma non siamo parenti, vero Sara? No, confermo. Grazie molte a entrambe. Adesso andiamo di nuovo sulla scena del delitto a Paderno del Grappa, il bosco in cui è stato ritrovato un uomo accoltellato 20 volte con i pantaloni abbassati. Non si segue soltanto, a quanto pare, la pista passionale. Andiamo in diretta da Vanessa Banzato. Sì, buongiorno a te direttore, alle persone che ci stanno seguendo. Ci troviamo proprio in quel bosco famigerato, immerso nella natura, un luogo bellissimo dove si è consumato davvero un dramma tremendo tra sabato e domenica. È ancora da capire quando esattamente sia stato ucciso Bledar Dedia, questo giardiniere di 39 anni residente ad Asolo con la famiglia. Una ventina, come hai detto poco fa tu, anche una ventina le coltellate che sono state inferte al 39enne. Adesso gli inquirenti stanno cercando di capire se ad agire sia stata una sola persona o, non si esclude, possano essere state almeno due le persone che, molto con ogni probabilità uomini, vista anche la forza che ci hanno messo appunto a uccidere questo uomo di 39 anni. Un uomo che tutti, anche in paese, a Casella d'Asolo, dove viveva in via Tiepolo con la moglie e i 2 figlioletti, ricordano come una bravissima persona. Anche al ristorante dove lavorava dicono una persona che ha sempre lavorato, non si è mai tirato indietro, faceva il giardiniere sì, ma faceva anche un po' il tuttofare, era sempre presente, sempre in prima linea quando c'era da dare una mano, anche al di là dell'orario di lavoro. Quindi gli inquirenti stanno cercando davvero di ricostruire tutti i tasselli per arrivare a rintracciare il o i killer di Bledar Dedia. Per tutta la giornata di ieri i carabinieri sono stati in questo bosco, hanno vagliato ogni centimetro del bosco utilizzando il metal detector per rintracciare l'arma del delitto, il coltello che avrebbe ucciso Dedia. Adesso tra l'altro abbiamo sentito in corso l'autopsia sul corpo del 39enne per cercare di capire quando è morto e soprattutto il come possa essere morto, appunto quando è stato ucciso, qual è stato il fendente, la coltellata che davvero l'ha ucciso. Tra l'altro lunedì, un'altra notizia importante da sottolineare: lunedì si recheranno qui sul posto gli uomini del RIS di Parma per cercare ulteriori tracce, e tra l'altro vaglieranno anche l'auto, la Mercedes bianca di Bledar Dedia, che adesso è posta sotto sequestro, per trovare ogni traccia che possa far risalire, far capire chi ha ucciso l'uomo. Intanto i carabinieri stanno controllando il telefono cellulare che è stato trovato, è stato lasciato dal killer nel cruscotto dell'auto, e dal telefono si potrebbero ricostruire gli ultimi movimenti per capire chi ha incontrato, perché ha incontrato quella o quelle persone, insomma cercare di capire cosa è realmente successo. A questo uomo che abitava ad Asolo, abbiamo detto, con la famiglia, noi siamo andati proprio a capire un po' com'era la situazione, immaginando il dolore in cui è piombata una donna che ha perso il compagno e i figli, in cui sono piombati i figli che hanno perso il papà, e allora abbiamo realizzato un servizio proprio da Caselle d'Asolo. Vanessa, ti ringrazio, ma in attesa che tu ti collegassi, l'avevamo già mandato, quindi abbiamo già visto tutto quello che hai riportato. Ne approfitto per chiederti ancora sulla pista passionale se ci sono degli sviluppi in quella direzione, perché ha così colpito gli inquirenti il fatto che quest'uomo fosse seminudo, insomma avesse i pantaloni abbassati, quindi si sta indagando anche su
la possibilità che possa aver avuto una doppia vita. Su questo sì, si sta indagando, ma non è l'unica pista che stanno seguendo gli inquirenti, perché pare da indiscrezioni che sì, possa non essere quella, pare che potrebbe, ma sono tantissime le ipotesi, direttore, potrebbe essere che chi l'ha ucciso, siccome ha cercato di scappare, Bled Dedia ha cercato di sottrarsi ovviamente ai suoi aggressori, questo lo dimostrano anche i numerosi tagli che avrebbe riportato anche sulle mani, ha cercato di difendersi, ha cercato di scappare, quindi è possibile che magari gli abbiano tirato giù i pantaloni cercando di afferrarlo. Insomma, c'è la pista passionale, la doppia vita che potrebbe aver avuto il 39enne, ritenuto da tutti una brava persona, come ho detto prima, una persona sempre in prima linea, che non si è mai tirato indietro, un amorevole padre di famiglia e un amorevole marito, così è stato descritto anche dai vicini, abbiamo sentito anche dal servizio che avete trasmesso, però quindi non si esclude questa pista passionale di doppia vita, però non si esclude neanche il fatto che sia stato, cioè durante l'aggressione gli abbiano tirato giù i pantaloni. È tutto da capire, anche tu l'hai definito un vero e proprio giallo, in effetti è così, ad oggi è ancora un vero e proprio giallo. Sarà l'autopsia in corso e saranno anche i rilievi dei RIS di Parma che cercheranno, ecco, di fare luce il più possibile su questa vicenda tremenda. Tra l'altro abbiamo sentito anche il sindaco di Asolo e tutta la comunità e il comune di Asolo si stanno muovendo per cercare di venire incontro alla moglie, che adesso è ben comprensibilmente chiusa nel dolore, in incontro alla moglie, magari anche cercando economicamente di dare un supporto, ma soprattutto stanno cercando di dare un supporto ai due bambini di 10 e 2 anni che frequentano le scuole, quindi anche assieme alle insegnanti, assieme alle maestre, cercare di stare il più possibile vicino ai due bambini, insomma, e a questa famiglia. Allora Vanessa, intanto grazie. Poi in realtà avevamo dato il servizio da Paderno, il versante diciamo più trevigiano, adesso vediamo invece ad Asolo il tuo servizio con quanto dicevi della famiglia, vediamo. Buongiorno. Ci chiedono di uscire, è l'unica risposta che abbiamo dopo aver suonato all'appartamento di via Tiepolo a Casella d'Asolo, dove Bled Dedia, il 39enne massacrato a colpi di coltello, rinvenuto senza vita domenica mattina nei boschi di Paderno, di Pieve del Grappa, viveva con la moglie e i 2 figlioletti. Un dolore troppo grande che non si spiega. In casa ci sono i parenti, gli amici di Dedia e della consorte, incapaci di accettare la perdita del compagno, tutti stretti in un silenzio più che comprensibile, chiedono di essere lasciati in pace. Sarebbe meglio secondo me, perché non ha niente, nessuno da dire. Fatemi un piacere, lasciati in pace, perché ha moglie e chiusa in camera. Timidamente una vicina ci parla al microfono, anche per lei una cosa inimmaginabile, sconvolgente. Brave persone, veramente non mi aspettavo, sono stata veramente male. Comunque. Lei lo conosceva bene? No, sono persone che lo vedevo quando soffiava le foglie, però non si aveva contatti, ciao, buongiorno, certo. Però non di più, solo questo. Sì, è una cosa che lascia sconvolti. Sì, mi dispiace per lui, però mi dispiace per la signora, per Bianca e i bambini che sono piccoli, ecco. Questo. Intanto le indagini proseguono, si deve capire cosa ci faceva il 39enne in quell'area totalmente isolata sulle colline di Pieve, chi aveva incontrato, perché si era dato appuntamento con la persona, con ogni probabilità un uomo che per motivi ancora sconosciuti lo avrebbe ucciso. Tante domande cui gli inquirenti stanno cercando di dare una risposta, resta una sola certezza: Bled Dedia è stato barbaramente strappato alla sua famiglia. Nessuno vuole vedere nessuno. Vanessa, grazie molte, grazie a te e a Renzo Rigon. Dovessero esserci delle novità, insomma, ricollegati pure, chiedici la linea. Grazie. Bene, grazie a te direttore. Grazie, buon lavoro.
Buon lavoro. Adesso vediamo il delitto di Anica Pamphil. È stato convalidato il fermo per Franco Battaglia, che resta in carcere perché c'è pericolo di fuga e reiterazione del reato alla base di questa decisione del giudice istruttore. Diversi gli spostamenti del 77enne dopo aver ucciso la donna, tragitti immortalati dalle telecamere di videosorveglianza. Il giudice per le indagini preliminari, convalidando il fermo di indiziato di delitto e disponendo la misura della custodia cautelare in carcere per omicidio volontario e tentata soppressione di cadavere, ha recepito integralmente le nostre richieste e dalla motivazione del provvedimento ha anche recepito la nostra ricostruzione dei fatti e la nostra valutazione sulla personalità dell'indagato. Sulla decisione del GIP ha pesato la latitanza all'estero per molti anni di Battaglia. Il pericolo di fuga era un dato certo. Lo aveva confidato lui stesso ad alcuni suoi conoscenti. Aveva detto al telefono che sarebbe fuggito se gli indizi nei suoi confronti fossero diventati pesanti. E per quanto riguarda la gravità indiziaria, le circostanze che forse è stata l'ultima persona ad avere visto Anica, che le tracce di Anica si perdevano a casa sua e che il suo veicolo sia stato ripreso dalle telecamere di sicurezza nella zona in cui è stato buttato nel canale della Vittoria e quindi successivamente è finito nel Piave il cadavere di Anica. Non solo, ma farlo rimanere dietro le sbarre anche la possibilità di reiterazione del reato. Dalle intercettazioni è emersa l'abitudine di Battaglia di incontrare prostitute e di fare uso di cocaina durante questi incontri e questo avrebbe potuto ricreare una situazione di pericolo analoga a quella che ha portato all'uccisione di Anica. Il giorno dell'omicidio della giovane mamma, il pick-up di Battaglia è stato immortalato da diverse telecamere, spostamenti frenetici sui quali gli investigatori si sono soffermati. Nel tardo pomeriggio del 18 gennaio, giorno in cui sarebbe stata uccisa Anica, il 77enne ha fatto una telefonata, poi è uscito di casa ed è andato a prendere il fratello a Mogliano. Insieme a lui è tornato nella sua abitazione di Arcade. Alle 20.05 Battaglia ha ripreso la macchina ed ha riaccompagnato a casa il fratello. Perché? Tutto ripreso dalle telecamere di videosorveglianza, immortalato alla rotonda del casello autostradale di Treviso Nord. Poi, con lo stesso pick-up, Battaglia è passato ripetutamente nei pressi del canale della Vittoria Lovadina e vicino al ponticello dove il cadavere sarebbe stato gettato in acqua. Secondo gli investigatori, il corpo sarebbe stato avvolto in un tappeto dove i carabinieri del RIS hanno riscontrato una traccia biologica di Anica. Si è chiuso un cerchio di questo delitto che ha sconvolto un'intera comunità, ma non è escluso che ci possano essere complici nell'occultamento del cadavere. Andiamo avanti con notizie di cronaca minore rispetto a questi fatti orribili. Per seguire il navigatore sono finiti in bicicletta in tangenziale e per questo sono stati multati 3 giovani richiedenti asilo. Per seguire il percorso impostato sul navigatore si sono ritrovati in tangenziale in bicicletta. Si tratta di 3 stranieri richiedenti asilo, tutti maggiorenni e in possesso di permesso di soggiorno temporaneo. Hanno riferito agli agenti delle volanti della questura accorse sul posto su segnalazione di automobilisti in transito che dovendo recarsi da Vicenza Ovest, dove è la sede della cooperativa che li ospita, fino a Vicenza Est, dove ha sede la scuola presso cui dovevano frequentare le lezioni di lingua italiana e non conoscendo bene la strada, avevano seguito il percorso suggerito dall'applicazione del telefonino, non rendendosi conto che non era per biciclette ma per le auto. Gli agenti hanno quindi contattato il responsabile della cooperativa che è arrivato sul posto con un furgoncino a bordo del quale sono state caricate le biciclette e i richiedenti asilo sono stati accompagnati alla scuola. Nei loro confronti sono scattate le sanzioni amministrative previste per la violazione del codice della strada. Attimi di paura per una famiglia di Vighizzolo d'Este, provincia di Padova, rimasta intrappolata in una casa in fiamme. È provvidenziale l'intervento dei vigili del fuoco.
Mancavano pochi minuti alle 21 di ieri quando è scattato l'allarme. In piazza Guido Negri a Vighizzolo d'Este una famiglia di 5 persone era bloccata su un terrazzo su cui aveva cercato rifugio per scampare l'incendio divampato al piano terra dell'abitazione. Impossibile per loro scendere dalle scale che erano state invase dal fumo. I vigili del fuoco sono arrivati dai distaccamenti di Este, Padova e Rovigo con un'autopompa, 2 autobotti, il carro bombolare e 11 operatori. Tutta la famiglia è stata portata all'esterno della casa con l'uso di una scala italiana. Poi sono state spente le fiamme che avevano interessato il piano terra adibito a deposito di materiale vario. I 5 componenti della famiglia sono stati portati in pronto soccorso per i controlli. Sul posto anche i carabinieri. Le operazioni di spegnimento e bonifica sono terminate intorno all'1. 5 stranieri sono stati accompagnati dalla polizia nelle ultime ore ai centri di rimpatrio di Bari e di Milano. Si tratta di 4 tunisini e di un moldavo denunciati anche per maltrattamenti in famiglia. È una notizia che viene da Padova. 2 tunisini avevano occupato una casa disabitata alla Stanga, 2 fratelli, sempre di nazionalità tunisina, nonostante fossero clandestini, alloggiavano in un bed and breakfast in zona stazione. Per tutti rintracciati nelle scorse ore dalla polizia, dopo le verifiche che hanno permesso agli agenti di riscontrare che erano già stati invitati a lasciare il territorio nazionale, è scattato su ordine del questore Marco Dorisio l'accompagnamento ai centri di permanenza per il rimpatrio di Milano e di Bari. Ai 4 si aggiunge un cittadino moldavo di 33 anni condannato per maltrattamenti in famiglia e denunciato anche per diversi furti commessi tra il centro città e il quartiere Arcella. L'uomo è stato espulso dopo essere stato sorpreso dai poliziotti di quartiere in un giaciglio di fortuna sotto il cavalcavia Dalmazia. Degrado e spaccio che sono arrivate nel cuore di Marghera, in piazza Sant'Antonio. I primi spacciatori arrivano già dalla prima mattina e tra i residenti ci si chiede se si può andare avanti così e si auspica un intervento di bonifica dei tanti edifici abbandonati e spesso occupati da sbandati di ogni genere. La situazione qui sera e notte, sinceramente temo che, ossia avremo paura per il semplice motivo che è buio, c'è niente da fare, è buio. L'unica cosa che ogni tanto le accendono sono le lucette colorate che abbiamo qui, che il nostro sindaco ci ha messo come il percorso turistico, però di turisti io non ne vedo solo spacciatori, vedo solo consumatori, vedo solo gente che senza fissa dimora. Al di là dell'illuminazione pubblica, a Marghera è buio pesto anche di giorno, secondo Rubens Gebbani di Marghera Oggi 2.0, ormai da tempo del progetto Marghera Città Giardino, fiore all'occhiello urbanistico del Novecento, rimane davvero poco. Gradualmente è crollato sia il tessuto sociale che quello architettonico. Persino in piazza Sant'Antonio, il cuore del centro cittadino, come racconta un residente. Già dalle 8:30 di mattina troviamo i nigeriani che si incontrano con i tossicodipendenti, tutti intorno alla chiesa. Abbiamo avuto 9 casi di auto sfondate in 10 giorni, solo nell'area di Piazza Mercato e Piazzale Rossarol. Quindi siamo in pieno centro di Marghera. Abbiamo avuto 4 spaccate, 2 scippi, una rapina con un coltello a danni di un cameriere Bangladesh, sempre in Piazza Legar, che è a 300 metri da qua. Come a Mestre, anche a Marghera c'è un problema di stabili abbandonati, spesso occupati da sbandati di vario genere. Uno di loro, raccontano qui, è rientrato all'ex asilo Sacro Cuore, altro luogo in attesa di riqualificazione, lanciando oggetti ai passanti. In questo spazio che è già stato ex poste, ex municipalità, ex scuola, ex tante altre cose, che stiamo aspettando che lo abbattano ingiustamente perché non hanno avuto la possibilità di rimettere nuovamente in vita il mondo dell'associazionismo degli anziani, oggi decentrati in ogni dove ma non in piazza, quindi la piazza è vuota. Dovranno fare questa casa di comunità, basta vedere le sezioni stradali per capire che per non capire dove passeranno. Secondo Gebbani ci vorrebbero spazi di aggregazione e politiche sociali, perché la repressione da sola non basta a recuperare una situazione alla quale in molti guardano con una crescente preoccupazione.
Servizio di Filippo Fois, in regia oggi Francesco Ceron e Italo Morao. Vediamo alcune notizie dal Gazzettino. Un elicottero che è precipitato in Canada, sono morti 3 altoatesini, stavano facendo heli skiing, tra le vittime il figlio dell'imprenditore Oberauch. Processata per il reddito di cittadinanza, e qui siamo a Cesio Maggiore, deve restituirlo, ma lei replica colpa del CAF. E poi altre notizie, qui trafitto al petto dal pesce spada mentre fa surf. Alberto, di 34 anni, rischia la morte in Indonesia, abita a San Pietro di Feletto. Campagna Lupia, caos sulla Romea, mattinata di passione per i pendolari, code chilometriche e auto spente sulla statale, lavori in corso e un incidente. C'è stata un'ennesima operazione della Guardia di Finanza contro gli evasori fiscali, confiscati beni nel Trevigiano per oltre 2 milioni di euro. Abbiamo confiscato 5 fabbricati, tra cui una villa e 3 abitazioni residenziali, disponibilità bancarie, 2 partecipazioni societarie e 5 autovetture, tra cui una BMW e una Nissan. Sono i beni confiscati dalla Guardia di Finanza di Treviso per un totale di circa 2 milioni e 100 mila euro in seguito a condanne per reati tributari. L'omessa presentazione delle dichiarazioni fiscali ai fini delle imposte dirette e dell'IVA, l'omesso versamento di IVA, l'emissione di fatture per operazioni inesistenti e anche la presentazione di dichiarazioni fraudolente attraverso l'indicazione di costi fittizi. Si tratta di 7 persone, 3 di nazionalità straniera e 4 italiani, tutte domiciliate in provincia di Treviso. Hanno un'età compresa tra i 30 e i 75 anni. Si tratta di persone che all'epoca dei fatti erano amministratori di imprese attivi nel settore delle opere stradali, dell'ingegneria informatica, della lavorazione di prodotti tessili, del commercio di vetro, dell'agricoltura e della compravendita di auto. Sono 111 i mesi di reclusione complessivamente inflitti ai 7 evasori scoperti dalla Guardia di Finanza di Treviso. Il nostro intervento è stato finalizzato non solo ad assicurare pene di natura afflittiva ai soggetti responsabili, ma anche a privarli dei beni nella loro disponibilità in misura pari all'ammontare delle imposte evase. Stanno tornando in città, a Vicenza, i militari dell'operazione Strade Sicure, cioè 15 uomini, ha detto il sindaco Possamai, una presenza richiesta anche dal prefetto che consentirà di rafforzare la sicurezza anche in provincia. Avevamo chiesto con forza al governo di poter avere anche noi un contingente dell'esercito, del contingente Strade Sicure. Arriveranno 15 militari che presidieranno la zona di Campomarzo e della stazione dei treni. È importante perché ci consente non solo di presidiare bene quella zona, ma anche di liberare risorse della polizia locale, della polizia di Stato, delle altre forze dell'ordine per pattugliare ed essere presenti in città e garantire la sicurezza nei quartieri. Tornano dunque i militari dell'operazione Strade Sicure, complessivamente 6.800 unità previste sul territorio nazionale dal ministro Matteo Piantedosi, 86 per il Veneto, di cui 15 militari destinati a Vicenza. Una richiesta personalmente espressa dal primo cittadino a Roma l'ottobre scorso, che a breve si vedrà concretizzare. Un contingente che aveva già dato buona prova di sé durante il mandato della scorsa amministrazione comunale. La presenza dei soldati a pattugliare costantemente le strade calde dello spaccio in città era una presenza che rassicurava i cittadini, non solo intesa come sicurezza percepita. I militari si erano distinti in numerosi interventi, soprattutto in Campomarzo. Non solo un rafforzamento della sicurezza cittadina, l'arrivo dei militari era stato inoltre caldeggiato anche dal prefetto, che aveva elencato una serie di priorità che in divenire avevano richiesto maggiore attenzione. Cantieristica TAV, poi le basi militari americane che abbiamo sul territorio e ovviamente anche i più recenti episodi delittuosi che hanno interessato il capoluogo cittadino. Sappiamo che sono tante le esigenze su cui far fronte e nella città di Vicenza ma anche in provincia. Abbiamo più volte parlato di una impennata di alcune fattispecie delittuose, quindi questo ci
consentirà di concentrare la territoriale su altre fattispecie di reato. Ancora cronaca da Vicenza, anzi da Schio, un incidente che avrebbe potuto essere davvero letale, l'ha scampata bella questo automobilista perché la sua auto è stata infilzata da un guardrail e per poco non restava trafitto. Vediamo. Schio miracolato in un incidente che poteva essere letale. Sono le 2 di notte quando in via Pianezze un'auto finisce contro il guardrail. A fianco del guidatore la lamina d'acciaio del guardrail penetra come una lama per una decina di metri nell'abitacolo, ma l'autista resta illeso e riesce a uscire incolume dalla sua vettura. I vigili del fuoco accorrono sul posto e per liberare la macchina e rimuoverla devono tagliare il guardrail. Sul posto i carabinieri per ricostruire la dinamica dell'incidente. Andiamo a Treviso, poche scritte o intere pareti imbrattate. In città sono diversi i muri che sono stati presi di mira dai cosiddetti writers e quasi sempre riusciamo a individuarli. Spesso non si tratta di ragazzini, spiega il vice sindaco Alessandro Manera. Scritte apparentemente senza significato se non nel linguaggio dei writer, messaggi e frasi d'amore ma anche disegni e vario repertorio dei graffiti nei quali è facile imbattersi camminando per le strade del centro storico di Treviso, segni isolati o intere pareti imbrattate da via Canova a via Fragiocondo passando per via Castelmenardo all'altezza dell'intersezione con via Manin. Qui in particolare chi vive e lavora racconta di aver visto nel tempo aumentare considerevolmente il numero delle scritte realizzate con lo spray, soprattutto dopo Natale. La situazione è peggiorata, racconta una commerciante. Sono tanto aumentate. In 8 anni che sono in questa via sono aumentate sia qui che via Castelmenardo. Il muro proprio del parcheggio l'hanno riempito a dismisura proprio, senza contare le scritte poi qui su questo palazzo antico che è qui di lato, oltretutto pure colorate, celesti e quant'altro. Scritte che arrivano a interessare persino gli specchi stradali, ma anche e soprattutto colonne, portici, muri di palazzi storici. Questo è un angolino dove le guide quando si fermano dentro al portone, questo della vecchia Banca d'Italia, si soffermano proprio a guardare questo di palazzo. Perciò vedono l'affresco che è in alto ma vedono anche il degrado che c'è con la scritta. Grazie alle telecamere di videosorveglianza quasi sempre riusciamo a individuare i responsabili, chiarisce il vice sindaco Manera. Sono ragazzini sempre? No, neanche tanto ragazzini, a volte sono anche persone adulte solo per l'età, perché di testa sicuramente sono più ragazzini di molti ragazzini. Oltre al danno al patrimonio cittadino ci sono i costi da sostenere per la rimozione delle scritte. È un costo, ma poi quando li prendiamo il costo gli viene ribaltato con gli interessi. Il caso Bologna con il limite dei 30 km orari in città ma in gran parte del territorio comunale bolognese. A Treviso il sindaco Mario Conte difende le limitazioni attualmente esistenti ma ne esclude l'estensione ad altre strade ad alto scorrimento. La polemica scoppiata a Bologna dopo l'introduzione dei 30 km orari in gran parte del territorio comunale non sfiora Treviso, dove non c'è alcuna intenzione di estendere il limite di velocità attualmente in vigore nell'area interna alle mura e in altri quadranti della periferia ad ulteriori strade, ad esempio ad alto scorrimento. Francamente lo trovo problematico pensare ad un intero territorio comunale indistintamente tutto a 30 km orari. Lo trovo irrealizzabile, spiega il sindaco Mario Conte, che difende le limitazioni e si dice in linea con le indicazioni del ministro Salvini, che ha evidenziato come interventi come questo su tutto il territorio comunale può in alcuni casi creare dei disagi troppo grandi alla comunità, e su questo sono d'accordo, tant'è che noi interveniamo in modo puntuale, cioè in centro storico piuttosto che in alcuni quadranti di città dove c'è un'altra densità di presenza di istituti scolastici, quindi di bambini. 30 km orari dentro il centro storico in alcuni punti particolari della periferia, in risposta, sottolinea il sindaco, alle richieste dei residenti. La scelta di mettere il limite dei 30 all'ora in centro storico in alcune zone residenziali, su richiesta peraltro dei cittadini, è quella per favorire la promiscuità tra autovetture e biciclette laddove non è possibile intervenire con infrastrutture ciclabili. Il primo cittadino non esclude che ci siano nuove zone interessate dal limite.
Molte richieste arrivano da cittadini che ci segnalano delle zone, dei quadranti di città altamente residenziali dove in caso potremmo intervenire ulteriormente. Garantire una corretta e sicura convivenza tra auto, pedoni e biciclette è l'obiettivo. E a proposito di due ruote, Conte annuncia di aver chiesto all'ufficio tecnico l'acquisto di nuove rastrelliere, individuando anche i siti dove parcheggiare la propria bici senza il rischio di furti. Servizio di Francesca Bozza, si fa un gran discutere delle doggy bag, cioè del mantenere gli avanzi dopo i pasti, i pranzi e le cene nei ristoranti per darli poi ai cani. A Belluno, dice uno degli osti, più che per il cibo la chiedono per il vino, si beve sempre di meno. I professionisti della cucina discutono del disegno di legge del governo, pratica già sdoganata soprattutto se a non finire il piatto sono i bimbi. Però c'è polemica perché questo disegno di legge prevede l'obbligatorietà della doggy bag, per cui tantissimi ristoratori comprensibilmente dicono: se diventa obbligatorio fare doggy bag di 100 clienti quando i ristoranti sono pieni, diventa un caos inescrivibile. Li sentiremo nei prossimi giorni, sentiremo loro, i proprietari di cani, eccetera, eccetera. State con noi perché tra poco andremo in diretta, in collegamento Skype con la sindaca di Bassano del Grappa, Elena Pavan. A tra poco, grazie. In diretta con Focus TG, saluto e ringrazio il sindaco di Bassano del Grappa, Elena Pavan. Buongiorno, bentornata sindaco. Buongiorno, grazie, buongiorno direttore. Allora, ci sono le elezioni amministrative alle viste, grandi manovre insomma di tutti i partiti, come accade sempre in questi casi, in tutte le amministrazioni comunali. Che aria tira insomma dal suo punto di vista? Si dice che lei si potrebbe ricandidare, è nelle sue intenzioni? Sì, ho dato disponibilità in questo senso, chiaramente c'è un tavolo del centrodestra che si muove, si siede a livello regionale. Bassano è una città grande e come tutti i comuni sopra i 15.000 abitanti insomma vengono considerati in una visione, in una chiave regionale, non solamente locale. Quindi siamo in attesa che il tavolo politico del centrodestra si esprima ufficialmente. Sindaca, allora Bassano, cuore della Pedemontana, davvero capofila della Pedemontana, una città storica, una città importante, il turismo davvero che ha affollato la città anche negli ultimi mesi, però anche tanti problemi, no? Il teatro, le polemiche sul teatro Astra, le polemiche sul Tempio Ossario, ma oggi mi pare ci siano delle novità. Sì, questa mattina sono state in sopralluogo qui da noi le funzionarie della struttura di missione di onor caduti. Si è trattato di un incontro molto pragmatico, molto operativo. Erano presenti all'incontro anche i rappresentanti della parrocchia, perché ricordiamo che il Tempio Ossario è di proprietà della parrocchia di Santa Maria in Colle, quindi un interlocutore necessario. In realtà il comune non ha alcun diritto su quel immobile, su quel luogo, per quanto sia un luogo cruciale, molto importante e inserito proprio nel cuore dei bassanesi e non solo. Diciamo che abbiamo riscontrato finalmente l'attenzione da parte di questo governo al tema in generale degli ossari, ma anche del nostro Tempio Ossario. Infatti nella legge di bilancio, grazie alla senatrice Mara Bizzotto, sono stati inseriti 400.000 euro per il Tempio Ossario. Questa cifra ovviamente non sarà minimamente sufficiente alla ristrutturazione, a fare tutto quello di cui c'è bisogno, però servirà finalmente per fare il punto della situazione dal punto di vista dei saggi, dal punto di vista progettuale, per avere chiarezza su che tipo di intervento e di progetto con i relativi costi debbano essere posti in essere per finalmente ridare dignità a questo luogo che ospita oltre 5.000 caduti. Ovviamente i sindaci sono sempre attaccati dalle minoranze. Tra i suoi detrattori c'è chi dice ma in fondo diciamo, la giunta non si è mai
occupata seriamente del Tempio Sario, se ne sta occupando in particolare il sindaco di Cartigliano Racchella, non si è fatto abbastanza. Lei come risponde a queste critiche? Allora, le respingo, nel senso che il Tempio Sario è sempre stato uno dei dossier aperti che sono stati assolutamente all'attenzione e oggetto di lavoro da parte di questa amministrazione. Noi abbiamo interloquito sempre con i soggetti preposti, ovvero sia con il governo, con la struttura di missione di onor caduti, e come ho detto prima, cioè a tanti slogan oppure a chiacchiere che poi non vengono seguite da nulla, quello che finalmente riscontriamo è che c'è un governo che dà attenzione, la giusta dignità a questi luoghi. Pertanto con questo nuovo, con l'interlocutore insomma di riferimento, che però finalmente manifesta una sensibilità di tipo diverso, abbiamo iniziato questo percorso. Ricordo che a marzo dell'anno scorso è arrivato il generale referente insomma dal punto di vista politico della struttura e quindi di onor caduti, e ha manifestato insomma sì la propria disponibilità. Poi i tempi sono, ahimè, sempre quelli che sono, perché un anno fa la visita, a marzo 2023, con la legge di bilancio stanziate delle prime somme, oggi finalmente un appuntamento concreto e pratico, pragmatico. I tempi sono quelli che sono, sappiamo che non è solamente l'ossario di Bassano a versare in condizioni che sono poco consone a quel luogo, a quelle tipologie di luoghi. L'importante è che si sia incardinato un percorso finalmente virtuoso. Ci sarà anche un lavoro molto importante da fare e quello che ci hanno proposto è che venga fatto per step, perché se si dovesse chiedere la somma intera per la sistemazione dell'immobile probabilmente raggiungerebbe delle cifre difficili da affrontare per lo Stato, per il governo centrale. Pertanto insomma, ripeto, per noi l'importante è che si sia incardinato finalmente con gli interlocutori esatti il percorso che concretamente potrà portare a una sistemazione di questo luogo. Ecco, il teatro dei bassanesi, tanto atteso, è anche la cittadella giudiziaria. Su questi due fronti ci sono notizie, novità che possiamo dare? Allora, per quel che riguarda il teatro, sapete che abbiamo fatto questo documento, abbiamo stilato questa analisi delle alternative progettuali. È un documento necessario in base al nuovo codice degli appalti prima di inserire qualsiasi opera all'interno del piano triennale delle opere, e comunque serve sicuramente per dare contezza a chi amministra ma anche alla cittadinanza di quali possano essere gli scenari per risolvere un tema cittadino, per realizzare una grande opera. C'è stato un incontro di ascolto con la cittadinanza aperto a tutti, alle associazioni ovviamente culturali, ai portatori di interesse, che è stato molto interessante, molto costruttivo. Se ne terrà anche un altro per continuare ad ascoltare la cittadinanza, in particolare sarà rivolto ai sindaci del territorio, perché chi viene a Bassano a teatro sono anche i cittadini dei comuni contermini, e inviteremo anche gli abbonati a teatro. Quindi il prossimo passo di dialogo se consentirà sostanzialmente di proseguire il dialogo instaurato con la città per ascoltare insomma le varie voci, e fermo restando che poi è la parte comunque che amministra, che deve assumere delle decisioni. Però è giusto farlo, visto che questo è un tema sentito e risalente, ascoltando le varie sensibilità, anche perché l'Astra è chiuso da tanti anni, tanti bassanesi non ricordano l'Astra perché le generazioni cambiano, ed è giusto capire insomma, nel momento in cui si devono andare a investire risorse così importanti, quale debba essere la soluzione migliore per la cultura del nostro territorio, della nostra città. L'altro tema di cui mi accennava, mi scusi, era la cittadella giudiziaria. Questo è un altro tema assolutamente centrale. Siamo in attesa che si evolva a Roma sostanzialmente la situazione, e le ultime notizie che mi aveva dato il senatore sottosegretario alla giustizia Ostellari era che sarebbe partito un provvedimento lato giustizia volto a individuare quei criteri, quelle caratteristiche estese a tutta l'Italia per la riapertura di eventuali uffici giudiziari. Quindi giustamente il governo non può fare un provvedimento ad hoc, deve avere gittata nazionale.
pur sapendo che anche se questo passaggio è necessario non ci spaventa, perché in realtà le sedi che sembra possano essere riaperte in Italia sono veramente poche, perché si parla di 3-4 sedi giudiziarie. Quindi questo provvedimento lato governo darebbe una velocità, imprimerebbe una velocità maggiore all'iter, anche quello rispetto a quello che già è incardinato. Ricordiamoci che è stato depositato un disegno di legge al Senato per l'istituzione ad hoc del Tribunale della Pedemontana. Quindi siamo in attesa di questo provvedimento lato governo che possa dare un'accelerata. Ecco, Sindaca, a proposito del Senato, oggi si vota alle 16:30 il voto finale sulla autonomia, poi l'autonomia passerà alla Camera, poi le chiederò, mi interessa sapere un po' il suo parere anche sui rapporti a Bassano del Grappa tra le forze in campo. Non sempre facili sono i rapporti all'interno delle coalizioni, anche del centro-destra, però siccome non le fanno mai sconti, vediamo cosa hanno detto le minoranze a proposito del premio San Bassiano e mi interessa avere una sua replica, vediamo. La cerimonia della consegna dei premi in occasione di San Bassiano diventa anche un momento di confronto politico. E se dal palco il sindaco tira le somme degli ultimi 5 anni, in platea c'è chi fa i conti in tasca proprio a Elena Pavan. E la faccenda di Bassano, capitale della Pedemontana, non è andata giù a molti degli spettatori. Come in tutte le cose della vita, del lavoro, ognuno di noi sa che la leadership va conquistata e va testimoniata dagli altri. Non è che ci si mette in testa la corona della leadership. Io sono sempre stato un fautore che Bassano deve essere in grado di avere una leadership di servizio. Ecco, io di servizio da parte di Bassano in questi 4 anni nei confronti del territorio non l'ho visto. Non l'ho visto perché su alcune cose abbiamo fatto dei passi indietro e su altre siamo andati a traino. Dal discorso del sindaco scaturiscono alcune critiche al suo mandato. C'è sicuramente un problema legato al sindaco, soprattutto all'inizio, perché è una persona che non aveva esperienza, quindi doveva un attimo capire come funzionavano le cose. Non lo so se alla fine di 5 anni questo deficit è stato superato del tutto, sicuramente però ci sono delle responsabilità anche non sue rispetto al fatto che negli ultimi anni di mandato, l'ultimo anno di mandato, sicuramente lei ha patito le grosse divisioni interne della sua maggioranza nel rapporto soprattutto tra Fratelli d'Italia e Lega. Ecco, come commenta, Sindaca, come risponde a queste critiche? Certo, rispetto al tema della leadership, dico che nel momento di San Bassiano, festa tipicamente bassanese, si è tracciato il resoconto di molti lavori fatti e molti di questi lavori dicono proprio che Bassano è stato il traino, il motore che ha unito gli altri comuni in molte iniziative, perché ad esempio ricordiamo che siamo stati riconosciuti dalla Regione come area urbana pedemontana con Bassano capofila, con un'alleanza che si spinge fino all'Alto Vicentino, alleanza inedita perché mai Bassano aveva stretto alleanze con Schio, con Tiene, e quindi dico che non si tratta di un autoincensarsi o di mettersi una corona sulla testa, dico che la leadership è stata esercitata, è stata riconosciuta con l'adesione dei comuni contermini nella molteplicità dei progetti che sono stati portati avanti e San Bassiano è stato semplicemente un dare atto dei vari percorsi che sono stati. Ricordiamo anche che sul Tribunale della Pedemontana si sono riuniti intorno a Bassano 70 sindaci, oltre a 3 province e ovviamente alla presidenza della regione e ai consiglieri regionali. Dall'altra parte abbiamo anche l'IPA Pedemontana del Brenta, della quale Bassano è capofila, e con la guida di Bassano abbiamo anche redatto un nuovo documento programmatico. Era dal 2010 che non c'era più un documento che tracciasse le strategie di sviluppo del territorio. Ne fanno parte 14 comuni, sindacati, le associazioni di categoria e abbiamo delineato i progetti sui quali cercare finanziamenti e costruire il nostro futuro in tema di energia, in particolare con le CER, turismo e cultura, in particolare con il turismo comprensoriale, il famoso marchio d'area, vorrei dire
dire anche che è imminente la pubblicazione online del sito turistico comprensoriale, diversamente dal passato, che insomma questo sarà un sito che tratterà per aree tematiche tutte le eccellenze del territorio. Non sarà descritta la città di Bassano, la città di Marostica, ma saranno inseriti tutti i luoghi a seconda delle tipologie, possano essere cultura, possano essere sport, possa essere enogastronomia, ma ci sarà quindi un approccio e un taglio sovracomunale comprensoriale e non legato alle singole amministrazioni. Quindi gli altri temi sono stati anche l'acqua, un grande progetto a difesa della risorsa idrica che ci ha visto collaborare con l'IPA dell'Alto Vicentino, ma anche con quella di Montebelluna. Ricordiamoci che nella nostra area ci sono le risorgive e ci sono le falde che è necessario ricaricare, e che l'acqua che viene incamerata nei nostri territori in realtà va a beneficiare anche di tutta la zona sud, tutta la zona del Padovano. Quindi questo progetto è un progetto realmente d'area che ingloba tutta la fascia pedemontana. Quindi sinceramente sono i fatti che lo dicono, non è Elena Pavan che si monta la testa. Abbiamo avuto questa ottima sinergia con i sindaci. Chiaramente la leadership non la si fa da soli, la si fa con qualcuno che traina, ma con l'adesione da parte di tutti i comuni intorno, e direi che questo è incontrovertibile. Sindaco, allora a proposito delle manovre di cui dicevamo in vista del voto, sentiamo alcuni suoi colleghi a partire dal vice sindaco Zonta, sentiamo cosa hanno detto. Zonta o un civico con Stefano Giunta in posizione più arretrata. Noi in questo momento ci stiamo concentrando comunque ad avere una nostra squadra. Abbiamo la possibilità di presentare un candidato che può essere un politico, ma abbiamo anche la possibilità di presentare un civico. Nomi a parte, le priorità per Fratelli d'Italia sono colmare le lacune di questi ultimi anni di governo cittadino: la sicurezza, il sociale, la comunicazione, la sanità e le opere pubbliche. Alcune su tutte. I progetti primari per noi è sicuramente il teatro e sicuramente il piano Mar. Bassano sono nate prima le aziende e poi le case. Io credo che sia arrivato il momento di una rigenerazione generale, in modo da poter mettere ordine e cercare anche di togliere il traffico pesante dal centro. In Casa Lega tutto tace verso l'esterno, perché internamente i colloqui si infittiscono. Ricandidare Elena Pavan è una scelta che va di traverso a molti, ma non a tutti. Ripuntare su di lei significherebbe però perdere il sostegno di Fratelli d'Italia e di Roberto Marin. Finco resta in dubbio. Rachella, dopo un exploit, avrebbe perso un po' di terreno. La corsa continua e alla fine si vedrà chi avrà il fisico per reggere questa maratona. Tornando alle scimmiette, c'è chi non sente ragioni, come Gianni Zen, che è ancora indeciso, e chi non vede l'ora di scendere in campo, come Roberto Campagnolo e gli altri outsider del centro-sinistra. E intanto... E gli altri outsider del centro-sinistra, diceva Alex Giuliano, e quindi già insomma il toto nomi si fanno, ovviamente, a volte i nomi si fanno anche per sparigliare le carte. Tornando al voto, sindaca, come la vede in sostanza? Ma credo che siamo in quel momento di grande confusione prima che vengano esternate le decisioni, quelle ufficiali, pertanto lascio che tutti si sbizzarriscono. È un momento anche molto divertente, perché ogni tanto si sentono delle cose che effettivamente si divertono. Comunque sì, su questo non mi voglio esprimere, ribadisco, come ho già detto prima, che esiste un tavolo del centrodestra e credo che sia corretto e rispettoso di tutti non pronunciarsi, proprio per lasciare che quel tavolo lavori serenamente per il bene della città. Sindaca Pavan, grazie molte, grazie, a presto e buon lavoro, arrivederci. Grazie, a presto, arrivederci. Arrivederci. Andiamo in pubblicità e poi torniamo con un altro collegamento, credo, e comunque altri servizi a tra poco. Con Focus TG, stasera a Pieve del Grappa, un consiglio comunale importante, straordinario, con all'ordine
del giorno, come unico punto l'ipotesi centro accoglienza migranti all'ex teatro delle Suore di Santa Maria Bambina di Crespano. Ovviamente polemiche, tensione, vedremo stasera come andrà a finire. Da quando la notizia è trapelata 10 giorni fa da parte degli enti coinvolti è stato un susseguirsi di puntualizzazioni, niente di concreto, nulla è deciso, ma che nell'ex teatro del Collegio delle Suore di Santa Maria Bambina a Crespano del Grappa la prefettura avesse messo gli occhi per ricavare, previo accordo con la congregazione religiosa, un hub per migranti rimane un dato di fatto, così come che la trattativa fosse stata avviata. Il tema arriva in Consiglio Comunale, seduta straordinaria convocata su richiesta delle opposizioni, quando sul fuoco, anche per evidenti motivi politici, è stata ormai gettata più acqua possibile. C'era un'ipotesi di inserimento della struttura tra gli edifici da valutare per un eventuale hub. E io confermo quello che ho sempre detto, lo dirò anche domani sera in Consiglio chiaramente, sia dalla Prefettura che dalla Congregazione. Ho la conferma che non c'è nulla di deciso, nessun accordo fatto e pertanto la cosa non è, diciamo, realizzabile sicuramente. Ma le minoranze, a cominciare dall'ex sindaco Nico Cunial, pretendono che il Consiglio si esprima ufficialmente. Dal Consiglio Comunale deve emergere chiarissimo il no a questo tipo di iniziativa. Rimane in piedi il tema del futuro di quell'immobile che per essere riconvertito a centro di accoglienza dovrebbe subire lavori lunghi e consistenti. Un edificio con una destinazione storico-culturale che deve essere preservata, non so come possa essere poi trasformato in una struttura di accoglienza. Il tema è che lì mancano tutte le certificazioni. Questione chiusa per il sindaco, ma in Consiglio il dibattito si preannuncia atteso. Se si vuole strumentalizzare qualsiasi cosa, le polemiche si fanno facilmente. In realtà, se stiamo su quelle che sono i fatti, vale a dire le notizie confermate da tutti gli enti interessati, la discussione si ferma facilmente, insomma. Era stato fissato da tempo e soprattutto era molto atteso l'incontro a Mestre tra Veneto Strade e i sindaci legati al nuovo ponte sul Piave tra Vidor e Pederobba. Novità importanti per quello che viene già chiamato il ponte dei siti UNESCO. Importanti novità per il nuovo ponte sul Piave. Questa mattina i sindaci di Vidor, Valdobbiadene, Pederobba, Crocetta e Cornuda si sono incontrati a Mestre con i vertici di Veneto Strade. Siamo arrivati ormai alla conclusione della progettazione definitiva, mancano ancora alcuni studi integrativi, ma insomma possiamo dire che il progetto è quasi concluso e ci verrà mostrato definitivamente verso fine marzo. Un progetto da oltre 500.000 euro che non appena ultimato verrà portato subito a Roma. Quindi il progetto definitivo ci servirà per andare al Ministero dei Trasporti e delle Opere Pubbliche per cercare un finanziamento importante. L'opera dovrebbe costare attorno ai 100 milioni, ormai quello è il dato definitivo. Escluso il finanziamento con i fondi PNRR, si punta al ministro Salvini sulla scia del ponte di Messina con due ulteriori motivazioni. Vidor è il ponte tra due siti UNESCO, Monte Grappa e Colline del Prosecco, e l'attuale struttura non può reggere all'aumento del traffico legato alla pedemontana veneta. Chiediamo insomma che il Ministero se ne faccia carico. Il Veneto spesso si è finanziato da solo tante opere, ma intanto sarebbe anche il caso si guardasse con un'altra lente questo territorio. Passato a Conegliano, ieri il Ministro per l'Ambiente e la Sicurezza Energetica Gilberto Pichetto Fratin, tra i temi toccati le trivellazioni in Adriatico, l'attesa per il decreto sulle comunità energetiche e nuove centrali ad energia nucleare. Sentiamo Lucio Zanato. Il Veneto non deve temere le trivelle in Adriatico, perché se ci sono pericoli ambientali o di subsidenza i pozzi non saranno aperti o in alcuni casi riaperti. Una posizione del governo confermata oggi a Conegliano dal Ministro dell'Ambiente e della Sicurezza Energetica Gilberto Pichetto Fratin, a partire dalle autorizzazioni. L'autorizzazione in questo momento non c'è nulla di particolare, nulla da dire, la valutazione da fare è quella là dove ambientalmente ci sono tutte le garanzie, si può stare
oltre il numero di 9 o sotto il numero di 12, a seconda come lo voglio mettere. Però il Polesine ha paura di scendere ulteriormente, sono 7 metri sotto il livello del mare. Certamente devono esserci tutte le garanzie e non deve esserci una condizione di subsidenza. Ministro presente all'evento del riuso organizzato a Savno, l'azienda pubblico-privata della Marca che gestisce i rifiuti della Sinistra Piave e che sta investendo sul fotovoltaico e sulle comunità energetiche. E qui ci sono tutte le comunità energetiche che noi abbiamo pensato a livello progettuale. In brevissimo tempo ci sarà il decreto con le istruzioni, con le modalità. È una sfida culturale quella delle comunità energetiche, è quella di essere contemporaneamente produttori e consumatori. Quindi confidiamo molto, investiamo anche molto, perché vorrei dire sulle comunità energetiche noi investiamo 5 miliardi e 700 milioni. Energia che comunque non potrà sostituire, secondo il Ministro, il nucleare. Il futuro però non può che essere un nucleare sicuro, io dico quello piccolo, e naturalmente però tutto questo va verificato prima. Ministro per l'Ambiente Pichetto Fratin, oggi è un giorno importante per l'autonomia che viene votata a voto definitivo in Senato, poi passerà alla Camera, grande soddisfazione di tutti coloro che il 22 ottobre del 2017, 2284 giorni fa, andarono a votare sì. Sentiamo cosa ha detto ieri Matteo Salvini. Ma chi è contro l'autonomia differenziata soprattutto non l'ha letta, perché per la prima volta nella storia finalmente ci saranno livelli essenziali di prestazioni garantiti uguali per tutti. Se oggi al sud non ci sono gli stessi livelli di prestazioni, gli stessi diritti, le stesse opportunità che ci sono in regioni del nord, non è per colpa dell'autonomia o della Lega, che non ci sono, ma è colpa di qualche amministratore che non ha fatto il suo lavoro. L'autonomia porterà pari opportunità finalmente in tutta Italia e alcuni governatori non potranno più dire è colpa di qualcun altro. Il problema però è il finanziamento. E i soldi vengono dietro ai LEP. I soldi vengono dietro ai LEP, ha detto il vice primo ministro Matteo Salvini, 79 anni, è morto a 79 anni un grandissimo campione del calcio italiano, Gigi Riva, detto Rombo di Tuono, amava la Sardegna dove si era trasferito giovanissimo, non ha mai voluto lasciare l'isola, nemmeno quando la Juventus gli fece Ponti d'Oro. Abbiamo chiesto ai bassanesi un ricordo di Gigi Riva. Un rombo di tuono che ha lasciato un grande silenzio in tutto il mondo dello sport, ma che ha lasciato al tempo stesso un grande ricordo che va oltre i suoi gol, oltre il suo straordinario successo con il Cagliari, con la nazionale. Gigi Riva è uno di quei personaggi che fanno parte della storia del calcio e che continueranno a farne parte. Noi abbiamo raccolto il ricordo dei bassanesi, sentite. Me la ricordo, e ha fatto dei belli anni e tanti gol. Quanto mancherà un personaggio come Gigi Riva al calcio italiano? Mancherà purtroppo parecchio. Gigi Riva era un bambino, era Rombo di Tuono, era un personaggio molto famoso e come dicono tutti sempre fedele alla sua maglia. Quindi da bambino, cosa vuoi dire di Gigi Riva? Gigi Riva era il massimo, era la forza. Quando scattava ho visto Messico, io ero bambino e l'ho visto, era una cosa stupenda. Un gran campione, una gran persona, veramente un modello da seguire. Un personaggio e una persona che mancherà quanto al calcio italiano, visto anche quello che lui ha fatto col Cagliari, ma quello che lui ha fatto anche con la nazionale? Sicuramente mancherà tantissimo, era un esempio, una persona da seguire, da dare l'esempio ai grandi, ma soprattutto ai piccoli. È un esempio. Dovrebbe essere un esempio specialmente oggi per molti calciatori, cominciando qui da Vicenza. Lui ha avuto quel senso di appartenenza, anche se non era nato in Sardegna, ha saputo creare quell'appartenenza che è molto importante nel mondo del calcio, che oggi proprio non esiste, esiste solo il dio denaro.
Chiudiamo con una notizia che riguarda un galà di beneficenza che si chiama Arte per Amore, si svolgerà sabato 25 al Teatro di Treviso, Teatro Mario del Monaco, è una serata dedicata appunto a coloro che hanno bisogno di aiuto, è una serata ideata e prodotta da Manuela Pagot, con cui parleremo magari domani. Grazie a tutti, grazie a Francesco Cerone e Italo Morao in regia, ci vediamo stasera a Focus alle 21:15 e buona giornata.